Ciao a tutti da Stefano Urbes Urban Siamo qua alla fabbrica cotonificio, come si chiama? Olcese Olcese Un Urbes, ci hanno avvertito i nostri collaboratori Il grande Mauri, ciao Mauri Penso di essere nel posto giusto, penso che sia questa Siamo passati da una stagionata lì E adesso dovremmo pure fare il giro a vedere un po' com'è Qua c'è Daniele, Filippo Navaglioli Ciao a tutti, ciao Mauri, ciao a tutto il gruppo Speriamo di aver trovato la cosa giusta Se no sarà un'altra fabbrica questa Pensavo di essere, perché di là non si poteva passare Che c'erano delle spine tante, un casino E invece cerchiamo di passare da dietro a vedere se si può Poi c'è tanta gente, c'è tanto via vai E questo è tutto da Stefano Urbes Urban, producer Questa deve essere la villa Eh? Deve essere questa la villa La custodia No? Bella, bella, guarda qua Sì, è arrivata male È arrivata male, mi si sta collando a pezzi Infatti non so come si può entrare Ci sarà un passato Ci sarà un passato Ci sarà un passato Sì, è tutto fuso ragazzi Tutto fuso sta andando Ah no, si è passato di qua C'è tante bottiglie di birra Questa è la villa Eh, è murata tutto È murata bene, va Eh, c'è laggiù, è laggiù Questa è l'altra erba Qua è tutto chiuso È tutto murato È tutto murato Grazie Ma qua c'è dentro la villa Hanno detto che era murata Non lo so fatteva entrare Però è un buco si trova Sì, è tutto chiuso Guarda, è tutta Sì, è tutto barato, tutto chiuso Sì, comunque perché è la villa reclutore E quella deve essere il caccello Dove vogliamo entrare noi forse Deve essere quello di caccello Dove vogliamo entrare Da quella parte c'è un caccello Dove vogliamo entrare Sì Senta la gente che passa Faccio consigliere Vediamo un altro giro Sì, c'è Ad entrare Si dì che non è vero quella desca Eh, guarda che c'è C'è la strada qua C'è il passaggio Forse Guarda qua, devo andare qua Il caccello non è di là Allora, ti ho avuto prima io, viste Andiamo di là Nella fabbrica deve essere di là Eh, è bella come villa però Eh, bella questa caccazza Come casa A meno che non trovo un modo per passare Perché io non troverei il modo per passare Ma meglio di no Eh, perché è tutto a pezzi Sta colando a pezzi Eh, dovevamo passare noi Poi ci siamo riusciti Ci siamo riusciti dopo una battaglia di Dio Eh Ci siamo riusciti a entrare Che Mauro ci doveva fare le foto Faccio vedere dove sei passato Mauro, siamo passati Dillo, dillo a Mauro Che siamo passati in un posto di merda Non troviamo l'entrata Ma fa niente L'importante è che siamo riusciti a entrare Bisogna andare Venire fino a qua che ho speso soldi Poi andrammene via senza niente Mi faccio aggirare le palle Ah, io passavo spesso In un modo o l'altro Non mi piace a me spendere soldi a vuoto Ragazzi Ah, ci arrivo spesso io Le cose impossibili Te le faccio possibili Vedi, non ti sei fatto neanche male Lì, stai tratti a qualche fino Eh, non sei andato a pronto soccorso Eh, ormai Siamo ai tratti tardi, cazzo Guarda, è anche agevole Ah, come si passa Finalmente, la fabbrica Mi dispiace per la villa Mi dispiace per la villa Ci siamo riusciti, cazzo È bella la villa Qui c'è il pastore Stefan Urba, sei urba Contento che siamoci di entrare Siamoci di entrare Affanfuro pastore, va Ah, affanfuro pastore, va E vediamo dentro qua E vediamo dentro qua Se si può entrare Adesso ci sono le radici Di nuovo fare di nuovo vestito Ci vogliono molto Affanfuro pastore, va Allora, la fabbrica è qua Il passaggio è la tornata Siamo a staccare e lì è la fabbrica E vediamo dentro Se si può entrare Sì, quando andiamo ancora Se non ci siamo di là Vediamo se si può passare Eh, scusate, va, va, va Non c'è un cazzo di passare C'è la foresta Sì, va, va, va Questa troia Ah, lì lo mettiamo Mettiamo un po' a casa Adesso ci sono le radici Del nonno, va Di nuovo fare di nuovo le spine Ci vogliono morti qua Comunque la fabbrica è qua Il passaggio Deve trovare un altro Ma dov'è un altro passaggio? Qua Stiamo a staccare E lì è la fabbrica Quella deve essere la fabbrica Se sono entrati loro Eh, da lì siamo fatti Sì, dobbiamo andare ancora Sì, dobbiamo andare ancora Sennò giriamo di là Vediamo se si può passare Eh, tutto spina Va, va, va Non c'è un cazzo di passare C'è la foresta C'è Porca troia No, il video lo mettiamo Lo mettiamo un po' a cazzo No, il video lo mettiamo